Con tutto il tetto del vino salvo e guarda! Dallo, un attimo! No, lo trovo! Basta, basta! Basta, basta, cicciaccia! Vabbè, cicciaccia! La bevi poi? Prego! Non provo! Chi? Il bambino deve mettere le figurine. Non c'era l'allenamento. Perché dopo starci giorni e sera, la sera il suo labbra doveva prendere, non tornava a casa. Dalle nuove non voleva rinviare. C'era. Basta, va. E' sparita il suo bambino. Ehi, io ci stavo io. Si sta mettendo qui il mio limbo delle figurine. Ehi, guarda la pagina il mio. Vai, basta. Vieni, tu tei. Vai. Perché l'ha brontolato, mamma? Ce lo fanno stare la mattina e la sera. E poi non voglio bere il bambino. Non è che dice Giova. Non è che fai via. Mi taglio. Bene. Pronto? Me lo dici quando puoi riprendere. Vai. Ora. Ora, mamma. Si, basta. Vai, è difficile. E qui sta andando, papà? Non mi scusi. Non mi lo stiamo scusi. Non mi lo stiamo scusi. Non mi lo stai andando scusi. Vai, basta, vai. Spero sempre di trovarle. Perché qui c'è... Vedi? Se si stiano in forma o mette dietro c'è cosa. No. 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 Oh, beh, basta. No. Questo fin d'unpayore. Molto boll. Qui c'è senso? Perché non è sia da imagina. Si. Tanto la televisione la scegliereste comunque. Non lo metto, non lo metto, è vero? No, no. No, io li voglio fare io. No, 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 dai. Dai, dai mamma, dai, dai, dai. Che stai facendo? E che sbraiti? Oh vai, basta. Posso?